Siamo pazzi, siamo pazzi, siamo pazzi Aiuto, aiuto, aiuto Signori, benvenuti su The Complex Expedition Ok, 24 giugno del 1988, documentario di Neumann J. Miller Quindi noi siamo Neumann E la Madonna, pensavo fossi nel gioco, invece è una cutscene No, è il gameplay questo Oh Madonna, pensavo fosse una cutscene Oh Madonna, pensavo che cambiasse e partiva Oh Gesù Cristo, come si fa a... Allora, io credo sia una serie di filtri che dà questo effetto Che ti fa sembrare il tutto uberrealistico Madonna, momentaneamente non c'ho la cacca addosso perché sono con questo signore Che penso sia un collega Salve collega Dove stiamo andando, Razio? Capisco, siamo di turno? Sì, che lavoro faccio, Razio? Non lo so, spiegami, non mi ricordo Ok No, devo entrare qui sotto Oh Gesù Cristo, è ultra claustrofobica come roba Che è successo? Ah, oddio, sono entrato No, siete scemi E come torno lì poi? Merda Non guardatemi le chiappe Ciao ragazzi, vado? E non lo so, va bene, andiamo Ma cosa devo fare? Nessuno mi ha detto che devo fare Devo esplorare, tipo Devo recuperare qualcosa Vorrei alzarmi C'è modo? Ok, control Perfetto Madonna, addio, quanto realismo Dovrebbero essere tipo delle stanze In cui mentre stai camminando normalmente A un certo punto no clippi Cioè attraversi il pavimento E finisci in questo posto Che succede? Ho no clippato Esattamente quello che vi dicevo prima Esattamente quello che vi dicevo prima Quindi siamo finiti In una parte In una parte diversa Delle backrooms A causa di questa roba Ok L'ultra realismo Mi dà sempre strano Ecco Io adesso che non ho più La roba da seguire Io vado solo dove c'è la luce Ragazzi Mi cago addossissimo Ma che è sta musica? Mi cago Che è sta musica? Ma non c'è niente, vero? Mamma mia Non pensavo fosse così pesante Qualsiasi cosa mi sta Mi sta Mi sta terrorizzando Poi che mi salti una roba in faccia Ed è un livello Crescente Di ansia Correre fa paurissima Cioè tipo Qua è buio È ovvio che io non ci debba entrare Però se è obbligatorio Lo facciamo Capito? Cioè se è l'ultima opzione Entrare lì dentro Va bene Ma fin quando non c'è Un'opzione Più Facile Io non lo faccio Prendiamo sta torcia di minchia Va Ascensore Nell'ascensore Livello 2 Bene Sento dei suoni Il che non mi piace Orazio Dove sei? Mi sono perso Piano Quando apri le porte No Pareti strette È finita Lonely I am so lonely I have nobody Allora Devo andare All'uscita Il frigo è aperto Ma siamo pazzi Eppure è vuoto Questo è ancora peggio Anche perché io sono sicuro Che da un momento all'altro Succeda qualcosa E questo è il problema Di sti giochi Walking simulator Fino a quando non c'è Quella mortacci di cosa Che ti fa saltare Il cuore in aria Lonely I am so lonely I am so lonely I have nobody Sedi è Cosa è questa cosa? Siamo pazzi Siamo pazzi Siamo totalmente fuori di testa Siamo totalmente fuori di senno Oh hell no man I'm not gonna watch this shit Please No non guardo Non guardo You're breaking down bitch Let me see you fuck it up Merda avevo paura Uscisse qualcosa Allora Io credo che questo sia un livello nuovo Zona nuova Era effettivamente la metro di New York City Sì è l'effettiva metro Ah è partita Prossima fermata Anagnina Prossima fermata Flaminio No non so perché Sto gioco mi sta terrorizzando Era tutto normale Stava andando bene con Arce Reality I'm the baddest bitch in this club I'm the baddest bitch in this club Buonasera Salve Queste backroom sono diverse dalle altre Sono più rotondeggianti Allora il fatto è che posso correre è buono Il problema è che correre mi fa caccare addosso Perché fa un suono tremendo Cos'è qua? Siamo scemi? Non ho fatto un cazzo io giudici Ma siamo scemi? Non aprire in questo modo le porte Mi fa paura Oh madonna e dio palline Pensavo fosse qualcosa a spingerle No guarda guarda È già tanto Il mio La mia mano si è avvicinata a questa parte della tastiera Sappiate che mentre succedeva questa cosa Non mi sono avvicinato a esc Stavo per fare alt f4 diretto Però poi ho fatto alt esc E mi ha messo in pause il gioco Ma gli devo andare addosso? Siamo pazzi Siamo pazzi Siamo pazzi Porco due Ma fa culo Ma fatti di coglione di merda Non ti rompi i coglioni Aiuto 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 Via di co Via di co Via di co Ma porca puttana Ma non potevo giocare ad Animal Crossing Stasera Non potevo giocare a Funko Funko pop Funko flop invece Non potevo giocare a Mario Party Permesso Ascensore Fan culo Merda Mi da quella roba un po' Alla Alla Shining Sta roba Ma puttana La miseria Mi da quelle vibes Alla Shining Tremende E questa cosa È tremenda È davvero tremenda E terrificante Ok finita subito Pensavo durasse di più Ma io posso aprire Tutte le porte Io come faccio Ad andarmene via Ma non le apro tutte Ma mai e mai Cioè io mo Devo trovare la porta giusta Forse è qua Tipo l'uscita Vediamo Non dovrei correre Però sti corridoi lunghi Camminarli piano Mi fa veni ansia Ma godo No pazzi Ma c'è l'acqua No vi prego C'è l'acqua No siamo scemi Non lo faccio Ma non la faccio La colonna sonora Non aiuta Non c'è niente In acqua Vero? Vaffanculo Gioco del cazzo Gioco ignobile Di merda Bastardo Gioco ignobile Di merda No l'acqua È profonda Cazzo Che ci vado Zio pollo Devo andare Là sotto O c'è un ascensore Qui Sono salvo No smoking Nessun problema Voglio andare via Di qui Voglio uscire E andarmene A fare in culo Mi ero preparato Alla mia fine Mi ero già girato Invece Per favore Per favore Non piangere Ok È lì Gesù Cristo Il Dio Non va bene Il mio Ho bisogno Di più tempo Per riprendermi Da queste robe Oh Questo perché è incredibile Ok Io voglio solo andarmene Voglio solo andarmene Voglio solo andarmene Ci sarà un'uscita Da qualche parte Un buco No Perché È partita la cutscene No Succede qualcosa Sicuro Che c'è lì sotto Non ci posso credere Mi si è rotta la fottuta fotocamera Non è fucking possibile La linea Segui la linea per tornare a casa Devo seguire la linea per tornare a casa Devo seguire la linea per tornare a casa No No Mi hanno lasciato solo Dici che in realtà non è tornato indietro Eh sì perché Dici che in Che sta succedendo Non ho clippato di nuovo Assurdo Sono caduto dal cielo E beh con una caduta del genere È ovvio che muori Maguhaver Research Institute Che penso sia questo Research Institute Delle backrooms Quando è caduto dal cielo Pazzesco Raga Bo Clap Clap Un gioco senza jumpscare Ne ha avuti due Tre Non erano manco jumpscare Verso io che mi sono caccato addosso Con una perenne Angoscia Dietro al collo Che tutti dicono Vabbè un walking simulator Però bella Bella l'idea del labirinto In cui devi riuscire a uscire Che alla fine torni E non c'è nessuno L'iperrealisticità Lo rende ancora peggio E il fatto che ha questo bad ending Figo Grazie a tutti